Tutto pronto per il Gran Premio Italia Trofeo Center Gross edizione 2019, la seconda prova per cavalli di 3 anni della stagione. Segue direttamente l'Etruria. Sono 11 concorrenti al via, macchina che si è già messa in movimento. Lo schieramento: 1 Axel degli Ulivi, 2 Ayrton Treb, 3 il Sexy Girl Par, 4 Anthony Leone, 5 Al Capone Stecca, 6 Amancio. Seconda linea 7 All Wise AS, 8 Atomica Fass, 9 Ares Caff, 10 Aida Francis, 11 Anastasia Trio. Favori del pronostico in chiusura per Al Capone Stecca numero 5 Alessandro Gocciadoro, l'errore intanto di Anthony Leone, macchina che stacca con Axel degli Ulivi numero che cerca di difendere la corda, Leone, veloci però anche Ayrton Treb e Al Capone Stecca. Parte molto bene Anastasia Trio dalla seconda linea, vediamo se riuscirà ad andare alla corda, ma per il momento glielo impedisce All Wise S, che coglie un'ottima partenza dietro Axel degli Ulivi, che ha conquistato numero la testa. 8, La squalifica per Atomica Fass intanto, mentre ha dovuto accodarsi in quarta posizione Alessandro Gocciadoro con Al Capone. Numero Passa intanto 9, Ayrton Treb dopo 300 metri di gara, e il quarto iniziale se ne va in 29 secco per l'allievo di Andrea Farolfi, che sulla seconda piegata guida nei confronti di Axel degli Ulivi. All Wise S in terza posizione, poi vediamo Anastasia Trio in quarta davanti a Al Capone Stecca. Cerca di progredire Ares Caff dalle retrovie dopo i primi 6 in 44,1. C'è un piccolo forse agganciamento con Anastasia Trio. Intanto gli 800 di gara è Al Capone che avanza all'esterno, mentre più indietro c'è Amancio e più indietro ancora Aida Francis, gli altri tutti out. 58,7, va via sempre a grande ritmo il leader, che si trascina Axel degli Ulivi, All Wise AS, mentre Al Capone Stecca cerca di avvicinare il battistrada a 500 dal palo dopo 1 chilometro in 1:13,6. Entra al comando sulla curva finale Ayrton Treb, un parziale in 14,2. In seconda posizione Axel degli Ulivi. Al Capone Stecca non riesce ad avanzare. In terza posizione rimane All Wise S, completamento della curva conclusiva. Numero 11 L'ingresso Anastasia in diretiro, Trio, ha sbagliato anche Anastasia Trio, e nel finale si distacca Ayrton Treb, che viene a cogliere una nettissima affermazione davanti ad All Wise S, che sul palo ha ragione di Al Capone Stecca, che è terzo. Poi più indietro Axel degli Ulivi e Amancio completano il marcatore. 29,1, poi 28,9 per la chiusa, e il successo nettissimo per Ayrton Treb. Andrea Farolfi, il training di Gennaro Casillo, la quota di 3,40 al totalizzatore. Una vittoria davvero senza discussioni questa, perché vince davvero facile, allungando molto molto bene in retta d'arrivo. La chiusa in 58 netti, e Andrea Farolfi bissa così la vittoria ottenuta nel Gran Premio Etruria. Non abbiamo visto il tempo finale al chilometro, io ho 1,56 e mezzo sul mio cronometro con 43 secchi a chiudere. Non abbiamo visto se è stato battuto o meno il record della corsa, che ricordiamo è di 1:12,3 di oro puro. Barma va via subito purtroppo il riferimento cronometrico, e quindi non siamo stati in grado di vedere il finale. Intanto rivediamo la bella retta d'arrivo che consolida Ayrton Treb nel suo ruolo per il momento di leader della generazione. Andrea Farolfi, Ayrton Treb, Gennaro Casillo. Andiamo in premiazione a sentire quello che ci diranno i protagonisti.